Ho visto un cavallo bianco arrampicare, arrampicare un muro bianco, salire e poi svanire al soffitto senza ritrire. Ho visto la lepre lunghezzante saltare, saltare l'asfalto nero della notte inquadrata dalla luce artificiale, correre e poi, a imitazione della ruota, rotolare nel buio del campo marginale. Ho visto la catena, la catena oscillare, oscillare sul pozzo dove ero io il secchio, io lo specchio, io il fondo senza fondo da arrivare. Ho visto l'erba che spacca le pietre, il muschio che rasenta il mare. Ho visto la parola a chi è sorda, ma può toccare, fare tutto e fare male. Ho visto stelle rosse stazionare, stazionare e fingere l'inorganicità come pezzi di sale e poi farsi pista di lato e sapere bene dove andare. Il dolore. Il dolore invece l'ho provato. Raccolto in quarti, a fendenti segmentato, fatto plasma dall'angolatura acuta, a fluidità perduta. la frattura. È tutta la fede che resta nella vita. Ho visto poi un canarino verde sorvegliare. Sorvegliare col suo piccolo battito d'ali l'intera laguna crepuscolare. E così ci siamo parlati. Mantenere il segreto. Mantenere il segreto che mi fa disuguale.